Salve a tutti e grazie e benvenuti a questo nuovo video, sono Fabriatv e oggi finalmente siamo ritornati su GTA Cazzeggio e c'è anche un mio amico... qui che... è matto è il camion della spazio... ma vedete la spazio... tu sei stupido pò, morto grande headshot ehem ho già preso un casino la persona di mera deve morire devo morire tutti eh? eh secondo me sì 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 è bello non faccio un culo... ma non è ma non ma.. Rubare la macchina, rubare la macchina E' possibile Fuori dai piedi Oh dove vai? E' morto Te la restituisco dopo, ciao Prendi un'altra, te la restituisco dopo, ciao Te lo scopriamo la polizia E' bam Grande crash Poi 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 Andiamo a cazzeggiare Insieme alla puna Grande crash Che ti ho fatto? Cazzo Ok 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 Cagni signori Non ho fatto niente Non ho fatto niente signori Sì, ho soltanto un piccolo incidente, ma forse anche un pochino esagerato, ma non tanto. C'è anche l'elicottero. Due. Alla sera. Alla sera. Massacrato! Tocca a te. Vedete, io sono più forte. Vedremo. Allora, per prima cosa prendiamo nana. Vediamo nella mia nuova creazione. Ci sono abbastanza bravo da non farmi beccato. Ci devi due persone? Sì. Ci devi. Mazzale! Assaccale! Alle gambe, al culo. Sì. Marta. Non sono neanche ancora ricercato, però. Che uffo. Ehi, si sente il suono, vuol dire che sono vicini. Brava, muori. Ora devi morire, però. Muori, muori, muori. Bene. Un colpo alla testa. Ed è morta. E adesso, una bellissima. Una bellissima. Una bellissima. Una bellissima. Una bellissima. Vulle, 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 vulle. Aspetta, tutto il dito sporco. Un belissimo e ballatino. Aspetta, tutto il dito sporco. Ok. Mamma, coach. Oh, yeah. Eh, io sono il suo amico, non so tanto bene guidare. È circa la trentesima volta che gioco e direi che non è molto. Cosa ridi? Il mio primo incidente in tutta la mia vita. Incidente d'auto nella lealtà, eh. Qua stiamo dicendo la realtà. Cosa ridi? Mi sto ridendo. Secondo. Ha scorreggiato. No, no, ragazzi, è il mio cellare. Come? È una magica. Ah, quindi, scorreggia quando ha voglia. Eh, è morto, è morto, è morto, è morto. Eccolo! L'ha ucciso con la moto. Eccolo là. Ucciso con la moto. Eccolo là. Ucciso con la moto. Se n'è già andato. Eccolo lì. Ucciso. Morto. Grande mago. Grande mago. Eccolo. Eccolo lì. Eccolo lì. Eccolo lì. Eccolo lì. Eccolo lì. Oh, vediamo se ne trovo una di migliore. Oh. Questa sì che bella. Adesso c'cio. Muo, mamma sì. Sono morto in a botto È un tour di... Adesso tu muori Quel che traffico ragazza Solo qualche... Ho causato solo pochissimi danni Permanenti anche Danni permanenti Ah aspetta c'è la polizia Sono ricercato è vero Pensavo non esistesse Eh beh lo sai Aspetta mi hanno bucato la lunga O ce mi massacrano Tocca a me adesso Eh l'avevo detto Vedete come faccio io cagate Cosa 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 Vedete come faccio le cagate Eh infatti cagate Mi ho messo il culo Adesso rubo l'autobus Eh No è il camion Si carica Si carica questa cosa Ah ecco Per prima cosa ragazzi Prendiamo un'arma Uccidiamo una persona Quando facciamo headshot Uccidiamo una persona E facciamo Ediciamo Ediciamo Un centimetro E se mi succedo io No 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 La seconda cosa ragazzi E' quello di prendere la Macchina numero 2 al mondo Eh questo Non è che è più comodo Non è che è più comodo Non è che è più comodo Eh ragazzi è dispaventata la macchina Stupido Sono mortale L'autostrada L'autostrada è praticamente vuota Eh wow Grande crash Massacrato Ragazzi non si fa così Guardate me adesso Togliti Bene Allora Mi posto bene La prima cosa è L'essere rilassati Stupido La seconda cosa E' Guardare il tempo meteorologico Per capire le condizioni climatiche Ok il mio amico qua è stupido Toglio al calcio Certo Oh oh fa vedere ora E muore questo brutto ragazzo Piove col sole vuol dire che il diavolo si sta fettivando Perunque Ehi tu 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 Si tu tu Ah no tu sei morto Ah ragazzi Sono inciampato sulla palla ragazzi Inciampato sulla palla Ah Natale Ah Ah Torn Ah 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 Grazie a tutti Grazie a tutti